musica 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 ok bentornati su serve the colossus sesto colosso barba il fauno o almeno cosi si chiama e i nomi sto usando la guidi ovviamente ok di la moving on grazie l'ultima è stata tosto perchè dovevi capire bene come prenderlo il tempismo poi vabbè non sono andato a prendere l'ultima la lucertola che c'avevo in quel punto prima della zona mi fa fregatemi ciò vuole di perdere il fuoco le lucertole ragazzi non sono un giocatore che dice al 100% completi se al 100% lo completo è solo quando riesco a farlo tranquillamente ci devo impegnare tantissimo non sono un giocatore che infatti allora barba ha detto che sta dentro a un tempio che ha brama di istruzione ma non è stupido e infatti è un fauno i fauni sono conosciuti per i baccanali e cose così i baccanali si intende le feste quelle proprio senza i freni alcol vino donne a manetta per le greche oh la propria foresta oscura la dritta per il dia la vita è perduta come ti immagini è un colosso tipo stazza mia eh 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 e mi insegna tutta la foresta e io panico di la vai vai tranquillo che non c'è niente di spaventoso eh mi conviene andare a piedi anche perchè il terreno è abbastanza frangoso il cavallo che rischia di farci rincastrato aaaaa segna wish bala non è questo yep devo scendere ma che bella foresta mi ricorda tanto Jurassic Park non nono nono no non cadiamo i vecchi fai con calma eh bravo arrivo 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 Adesso sembra che palle sto ragazzo Ma che vuole Ma che bella coda furta che c'ha Bella lui Belli cavalli Anche se sono delle persone orribili Allora io dovrei scendere da qui Però non ho capito mica da dove L'unica strada che viene in mente E' questa Cioè Che vedo almeno Dentro un tempio lo dice Oddio non è quello che devo accendere le torce Per farlo spaventare Adesso che ho alzato la luminosità Forse l'ho alzata un pochino troppo Fermo un attimo Ah i miei occhi Ma sai che è qua No E' di là No pensavo di aver visto una stele Quella dove posso salvare E' bel posto Saresti ora a cercarti le cose Dove Ohi Che cazzo stavi Una volta si aggrappa sto cavallo Come se fosse Cia palè Ok Ah La mia retine What the f Come che Come è possibile Di là Ma com'è possibile questa cosa Stavo scherzato del deserto Madonna Però non si affronta anche uno degli altri Il settimo Tipo No Si c'è sta uno nel deserto Che vola Tipo è lungo lungo Cos'è il serpente No volevo vedere quella Quella costruzione laggiù La costruzione Le rovine Bravo Questo è un galoppo Fermate un attimo Sembra Una zona centrale Di qualche posto C'è qualcosina Belle cosine Che palle L'hanno tolto Nella versione dei master Come sembra Di sentire una lucertola Quindi Vabbè Ci siamo anche dilungati troppo Vorrebbe vedere Se non c'è luce In un deserto Attraverso Quella Lo stargate Aggro No Ci devi andare dritto Nello stargate Se no non funziona Cerchiamo di finire In un altro punto Delle piante Delle piante Vabbè si Ecco il tempio No non è È un rotta Con precisione Davanti a me Però Va a capire Do sta l'ingresso Eccolo qua Ma sembra Ma sembra Petra Le rovine di Petra In Cisturgiania No Cisturgiania Cazzo sto dicendo Cazzo sto dicendo Giordania Guardavo bene Cisturgiania Ma che state Di mica Cisturgiania In Giordania E basta Peccato Quelle cose C'erano sempre In periodo Durante Qualche attacco Così durante Ride Sono belle Le rovine Quindi Dobbiamo andare qua Operai R2 Ok Mi ricordo più il pulsante Ho un senso Un forte senso Di déjà vu Ma provo forte Forza Su senso Di déjà vu Sta al fuoco Tipo Che cos'era Non chiamare Il cavallo Che non ti può Seguire Fino qui Tipo Se la freccia Passava a terza Il fuoco Prendeva fuoco Vabbè Quindi tu vuoi Che io scenda Domanda E come Non chi Con calma Ma scendiamo Molta calma No Non ho mai capito Stiamo a morte Sono certo Che non era niente Dimmi che non Spugite la parete Dove sono appena salito Forza Che puttana Wonders Scappa Sta musica Merda Se sei grande Ecco perché Pichami barba E le tue corna Da fauna Ma non Un champai? No No come l'ho detto L'ho detto se mi lancio su di lui Quando lui si fa sta cosa Wander Non fare cazzate adesso Quello ci ammazza Wander devi correre cazzo Una cosa devi fa Mi fa a rabbia che poi si incavolo con me perché strillo Qualcosa mi dice che devo aspettarlo qua E poi fare qualcosa Ma non so cosa Eccolo là il punto dove saltare Dov'è tra l'altro il punto per colpire? Ovviamente in cima Dovrebbe essere sulla base della schiena Oh C'è il grappo Yes Che barba lunga che hai No la musica di Quadrados Non osare Scuotere la testa Posso? No non posso Fatto cazzata Wander muoviti Wander Wander porco due Io lo chiamo Wander in realtà Cucu Non è sulla testa L'abbiamo visto Anche se non sbaglio Se io lo vedo col coso Con sto raggio Dovrei fargli più danni Credo Thank you for the lift up Non so se andare sulla schiena Prima che è quello più difficile Che è questo A parte solo quando sto sulla Sul mostro Ma spettacolo Epicità Eh mo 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 Non mi basta la stamina Per farla così Eh no dai Però no Quasi no Impossibile lavorare In queste condizioni No ma credo che Devo tipo farlo In più turni Sta cosa Sì devo farlo In più turni Per forza Non mi basta la stamina Per farlo Dai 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 Me devo mettere più al centro Per farlo Oh Eh dai però Non è che sei così difficile Però Mi comporti in sta maniera Ma che cazzo cadi Cosa cadi Vabbè ma sto ragazzo C'ha un equilibrio Di un Di un coso Cioè Di una palla Che non ha equilibrio Perché se non sta ferma In un punto Eh vabbè È stato colpito da cosa No Praticamente Non sta un attimo Fermo Qua se ci avessi Un po' più di stamina E' il bel massimo No devo Che devo mettermi Più c'è entrato Sul simbolo Thank you Vedi Già si comincia A agitare Vediamo se mi metto Un attimo qua Come non detto Sti cazzi Che non è full Non vedo dove sono Ok è sparito È andato sulla schiena Una cazzata Yes Non me ne frega Proprio niente State fete Fala finita Cosa Wonder Cosa Stai aggrappato Ce l'ho r2 premuto Ah guarda dove sta Stai sulla schiena Sul lato Ok devo riuscire Arrivare fino lì E poi dargli un colpio Senza che lui mi No Non sta un attimo Fermo Dai No cado No cado Cado Guarda lascio prosta Come ti stai aggrappando Stai Yes Allora È mancato un pelo Tu tu fai due attacchi rapidi Se mettere Il terzo attacco Che lanciavo Aspettavo mezzo secondo Facevo Lo facevo fuori Ma non c'era io Una mazza Questo No quello è Valus C'è la mazza Su dai Uccidetemi Pugnalatemi Quello che fate Ah che fastidio Quello che muore ogni volta Vedi Lei ci parla Ragazza ci parla Mono ci parla Siamo a Sei fatti Ne mancano Dieci Sono sedici Iai Iai Chi è al prossimo L'anguilla Che questo Rimpata la mano Si può cambiare il mondo Bye bye Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie.